Ehi amici, all'Italia! Dalla bene, dalla bene, dalla bene, sempre rivela, sempre rivela, sempre rivela, sempre rivela, sempre rivela, ciao amore, saluti, amuti, andiamo, questa è l'alena sera per l'Italia. Ehi adesso, un riso a maestro, tutti insieme, sui amici, italiani, amici, amici! Ehi, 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 io, sono, sui amici, amici! Or注are questo! Ehi, gu cientine, 32しゃ, comprimo! Ragazzi! Ehi a tutti, ora è Ehi, buon e buon, buon e buon! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Perchè sta avendo di me? Dove è il marito? Dove è la verità? Cap! Scram! Eh Giuliana! Tu non è scampato! Hey! Gliamia forza! Mi vieni! Mi vieni! Mi vieni! Se te vieni! Ciao amore! Salute, auguri, andiamo con questa della vena serata in tagliata E adesso, orsa maestro, tutti insieme, italiani, italiani, auguri E tirato, adesso forza, l'ultima volta, ciao